buongiorno. In queste settimane stiamo percorrendo il libro di Esodo. Parla di come Dio ha liberato il suo popolo schiavo in Egitto e gli ha dato la terra promessa. Siamo arrivati al momento dove hanno attraversato il Mar Rosso e mi sono fermata un attimo a capire l'emozione di tutte queste persone. Hanno vissuto tante cose in poco tempo. Sicuramente hanno avuto tanta paura, hanno lasciato la terra di schiavitù, sì, ma che per loro era casa. Quante volte anche noi abbiamo questa emozione di paura davanti a ciò che non conosciamo? Appena usciti dall'Egitto, sono inseguiti da guerrieri egiziani per poi attraversare il Mar Rosso a piedi e sono dall'altra parte della riva. E lì penso che realizzano tutto ciò che hanno vissuto. Si prende respiro. Sono arrivati, ce l'hanno fatta, sono vivi, sono liberi. Non hanno più niente da temere. Hanno visto dai loro occhi che Dio ha mantenuto la sua promessa di farli uscire dalla schiavitù. Gli egiziani non ci sono più. Non devono temere più niente. Si sente questo canto che si innalza ed è Mosè che canta. Colui che faceva fatica a parlare. Innalza questo canto seguito da tutto il popolo. Migliaia di persone che danno gloria a Dio. Sapete, questo è il primo cantico che si trova nella Bibbia e potete leggerlo in Esodo 15. Voglio cantare al Signore, ha ottenuto una vittoria strepitosa. Cavallo e cavaliere sono nel mare. Il Signore è la mia difesa, mia potenza, Egli mi ha salvato. È Lui mio Dio, lo voglio ringraziare. E poi ballerà e canterà Miriam, incoraggiando tutto il popolo a cantare insieme a lei. Cantate al Signore, cantate! Perché sommamente glorioso ha precipitato cavallo e cavaliere. Dovete immaginare l'emozione che si provava. La folla esultava al loro Dio. Era una potenza incredibile questa lode per Dio. Sicuramente rallegrava il suo cuore. Avevano avuto tanta paura, tanti dubbi, ma hanno visto la potenza di Dio all'opera. Dio è fedele ancora oggi. Amen. Ancora oggi desidera liberare chi è nella schiavitù. Ci sono tante forme di schiavitù. Ma grazie a Gesù Cristo possiamo vivere nella libertà e gioire della salvezza ogni giorno. L'ha fatto per me. Lo può fare per te, lo può fare per ognuno di noi. E così anche noi possiamo cantare e lodare Dio. E questo è il tema di oggi. Ad alta voce io proclamerò chi è Dio. Parleremo della lode, dell'adorazione, che è così importante nella nostra relazione con Dio. Tutta la Bibbia ci invita a lodare Dio, soprattutto nei Salmi. È stato scritto da diversi autori, ma il principale è il re Davide. Lodare non è solo per coloro che sanno suonare uno strumento, ben venga, che sanno cantare bene. La lode non è cantare 30 minuti come introduzione alla predica. Il Salmo 150 dice: ogni creatura che respira lodi il Signore. Tu respiri, puoi lodare. È semplice. La lode, tutti noi siamo invitati a onorare, innalzare il nome di Dio. La lode significa espressione di approvazione, di stima. Biblicamente possiamo dire che lodare è magnificare, celebrare, glorificare Dio, semplicemente. Noi lodiamo Dio anzitutto per quello che chi Egli è e poi dopo per quello che Egli fa. Desideriamo che la nostra lode preceda e segua
l'opera di Dio. E soprattutto siamo stati creati per adorarlo, come lo leggiamo in Isaia 43. Se non adoriamo Dio, adoreremo qualcuno o qualcos'altro. Vorrei anche dire che la lode è ciò che esprimiamo verso Dio, mentre l'adorazione è ciò che realizziamo interiormente. Una produce l'altra. La lode porta all'adorazione. È il mezzo che Dio ci ha dato per entrare in intimità con Lui, in relazione con Lui. Entriamo nella Sua presenza con lodi e ringraziamento. E davanti a Lui, amore perfetto, i nostri cuori si mettono a adorarlo. Il re di Davide aveva questa relazione così profonda con Dio, e leggiamo nei Salmi che lui aveva questo amore verso Dio. E quante rivelazioni ha ricevuto su Dio. Davide ci ha insegnati a come essere un adoratore, non solo a parola, ma di cuore e di fatti, ad essere sincero con Dio, con il rispetto dovuto. Non sai come lodare Dio? Leggi i Salmi, come dicendo una preghiera, e vedrai che Dio si lascerà trovare. Samuel Olivier, un worship leader francese, ovvio, ha scritto la canzone Yahweh, che cantiamo anche qui, ha scritto questo: la lode è l'arte di imparare ad amare Dio e lasciarsi amare da Lui. Ed è proprio così. Dio desidera avere una relazione intima con te, da padre a figlio. Più volte nella mia propria vita ho visto Dio operare e vi racconterò ciò che ho vissuto 2 anni fa. Sono state settimane molto difficili. Le circostanze attorno a me, avvenuta una dopo l'altra, hanno reso questo periodo molto difficile, un po' pesante. Io ero come fosse in mezzo al mare. Onde di emozione mi calpestavano. Onde di pensieri dovute alle circostanze mi portavano giù. Avevo così paura di perdere ciò che amavo. Cercavo di istruzioni al mio problema, ma non avevo nessun controllo delle situazioni, non dipendeva da me. Ma noi donne siamo esperti alla materia, noi vogliamo controllare. Quanto mi sono sentita impotente, era così doloroso. Appena immergevo la testa dell'acqua, arrivava un'altra ondata, un'altra brutta notizia. L'unica cosa che potevo dire a quel momento era: Dio aiutami, Dio aiutami, Dio aiutami. E sono ancora emozionata quando ci parlo di questo. E poi un giorno ero in preghiera, piuttosto ero a piangere davanti a Dio, siamo sinceri, e sento nel mio cuore: entra nel faro. E vedo un'immagine di un faro che viene calpestato dalle onde. E mi torna un po' così, esatto, ma io sono nel mare. E il Salmo 18 dice, è un salmo che io affeziono tanto, dice così: io ti amo, Signore, mia forza. Il Signore è la mia rocca, la mia fortezza, il mio liberatore, il mio Dio, la mia rupe in cui mi rifugio, il mio scudo, il mio potente Salvatore, il mio alto rifugio. Io invocai il Signore che è degno di ogni lode e fu salvato dai miei nemici. E la capisco. Invocai il Signore che è degno di ogni lode. Questa frase mi tocca in modo particolare, sai quando ti diventa reale, no? Io mi ero allontanata da Dio. Nel mio cuore e nella mia mente non c'era più né ringraziamento né lode, né adorazione. Le emozioni, i pensieri, i problemi avevano preso sopravvento sulla mia vita. Dio mi invitava a entrare nel faro, nella sua presenza. Lì potevo essere al sicuro ed è facile, devo solo lodare Dio, invocare chi è Lui
è proclamare la sua bontà, ricordarmi quante volte Dio mi è venuto in aiuto. E io avevo vissuto delle cose ben peggiori di questo, ben peggiori, ma mi ero dimenticata. Quanto è facile dimenticarsi che Dio è buono e Lui vuole solo prendersi cura di noi. Gli ho chiesto perdono, ho fatto ciò che mi ha chiesto, mi sono messa a lodare, a innalzare il suo nome, proclamare la sua bontà e la pace. Pochi giorni, la pace e la tranquillità sono ritornati nella mia mente e nel mio cuore. Le situazioni erano le stesse, ma io sapevo che Dio sarebbe intervenuto. Ed è stato così. Ed è stato così. Quando lodiamo Dio decidiamo di metterlo al primo posto. Togliamo lo sguardo dai nostri problemi, dalle nostre ambizioni, dai nostri obiettivi personali, dal nostro ego e decidiamo di mettere lo sguardo, le nostre aspettative su Dio. Così prepariamo la nostra mente, i nostri cuori a ricevere ciò che Egli ha da darci, ha da dirci e soprattutto gli permettiamo di intervenire nelle nostre situazioni. Come Paolo e Silas, che erano in prigione, hanno scelto di lodare Dio. Potevano fare diversamente, ma hanno scelto di lodare Dio e le porte della prigione si sono aperte. Questo lo possiamo vivere anche noi. Possiamo decidere di lodare Dio. Sapete, la parola lode e lodare deriva da 7 termini ebraici, con ognuno la sua specificità. No, non le farò tutti 7, non preoccupatevi. Ma una è halal, è la radice della parola alleluia, che usiamo così spesso. Ma sapete che cosa vuol dire? Lodare con emozioni, con stravaganza, con delirio. Può essere tradotto come gridare a alta voce con gioia o essere profondamente grato. È come se prendessimo un megafono. Allora, io volevo farvi gridare, urlare alleluia. Ovviamente mio marito ha detto no, per via delle mascherine. Dunque io ho scelto qualcos'altro. Allora, è come se avessi un megafono per farsi sentire da Dio, dagli altri, di quanto Dio è buono e ci dà tanta gioia per trascinare gli altri a fare lo stesso. È come se tu sei strafelice e vuoi che tutto il mondo lo sappia e si rallegra insieme a te. E la buona notizia è che Gesù Cristo è vivo e mi può aiutare nella mia situazione. Ricordatevi del megafono. È come hanno fatto anche Mosè, Davide, Miriam. Non solo da soli a casa, non solo tra cristiani, ma anche proclamare la bontà di Dio al mondo intero. Dovremmo testimoniare di ciò che Egli fa per noi. Lodare e gridare al mondo intero quando tutto va bene, che abbiamo visto un suo intervento nella nostra vita, ci è abbastanza facile. Anche se. Lodare quando attorno ci sono problemi, difficoltà, oppressioni, allora lì questo prende un altro senso. Diventa un sacrificio di lode, come ne parla Asaf nel Salmo 50. Come sacrificio offri a Dio la tua lode. Compi le promesse fatte all'Altissimo, invocami nei giorni difficili. Io ti salverò e tu mi darai gloria. In questo tempo di difficoltà è lì che potrai vedere a che punto sei nella tua relazione con Dio. A che punto vuoi offrire un sacrificio di lode a Dio?
Quando sei sotto pressione, continui a lodare Dio. Lo ringrazi comunque. Non è un giudizio, avete visto, io l'ho fatto. Ti incoraggio a rimanere in questa attitudine di gratitudine, di ringraziamento quotidiana verso Dio. Questo ti proteggerà, ti permetterà di rimanere umile e preserverai la tua vita della ribellione, della tristezza, dell'amarezza. Il pastore Bruno Picard, che conosciamo bene, ha scritto questo: l'ingratitudine è la miglior amica della ribellione. Ci ho pensato su. Purtroppo è così. Chi è ingrato innalza lamentele, si lamenta di tutto sulla sua vita. Non c'è più ha smesso di ringraziare. Fa dell'ingratitudine uno stile di vita, cerca sempre un motivo da cui essere scontento. E man mano si ribellerà contro Dio e le sue autorità, perché non si fa come vuole Lui. Ma perché Dio non risponde subito alle mie preghiere? Non vede che io sto male? Come lo farà il popolo di Dio? Hanno visto miracoli, uno dopo l'altro. Erano liberi, ma scontenti. Tutti noi possiamo passare dei tempi di lamentazione e ci sta, davvero ci sta, ma cerchiamo di uscirne più velocemente possibile per ritornare sulla via della gratitudine e della riconoscenza. È lì che possiamo mettere in pratica il consiglio dato dall'Apostolo Paolo, che dice così: state sempre lieti, pregate sempre, in ogni cosa rendete grazie. Questo è infatti la volontà di Dio in Cristo Gesù verso di voi. Il cuore di un adoratore è pieno di gratitudine, la sua bocca è piena di ringraziamento, non solo verso Dio, ma anche verso chi lo circonda. La nostra lode non dovrebbe dipendere dalle circostanze o se me la sento, come dice il Salmo 34. Io benedirò il Signore in ogni tempo. La sua lode sarà sempre nella mia bocca. Se nella mia bocca c'è la lode, non ci sarà la critica. Se nella mia bocca c'è il ringraziamento, non ci saranno più le lamentele. Impariamo a essere riconoscenti. È un imparare. Non dico che domani dobbiamo essere così, ma impariamo. È dall'abbondanza del cuore che la bocca parla. Facciamo che i nostri cuori siano pieni di gratitudine verso Dio e che le nostre bocche possano dare gloria a Dio in ogni tempo. Di certo possiamo rimanere, anzi dobbiamo essere sinceri con Dio. Dirgli quello che sentiamo, dargli i nostri pesi, condividere i nostri dolori con Lui. Rimanere sinceri vuol dire anche confessare i nostri peccati, i nostri dolori, le nostre aspettative, per poi ringraziarlo per la sua bontà, per la sua fedeltà, per la salvezza, per la consolazione. E vivremo con più serenità e saremo anche più gioiosi facendo così. Ringrazia per tutto ciò che hai, anche se hai poco, meglio che niente. Tante persone hanno tante cose e sono infelici. Possiamo ringraziare per ogni soffio di vita. Oggi sono viva. Possiamo ringraziare per la vita eterna data da Gesù Cristo, per ogni piano perfetto che Dio ha preparato per te, per ognuno di noi. Dovremmo avere maggiore fiducia nella bontà di Dio verso di noi, verso il mondo. Dio è buono. Sapete, ho vissuto tante cose nella mia vita. Non è tutto sempre stato facile. Tutti noi abbiamo una storia, un vissuto, un dolore.
un combattimento che viene dal passato o che viviamo ora. Tutti. Però una cosa posso dire che ho sperimentato. Puoi appoggiarti sulle promesse di Dio. Puoi sempre entrare in relazione con Lui. Puoi avere il tuo cuore vicino al suo. Lui aspetta solo questo, stare con te. Desidera avere una relazione con te, desidera sostenerti in ciò che stai vivendo. Dagli fiducia, come Davide, Mosè hanno dato fiducia a Dio, perché la fiducia è la base di ogni relazione, anche con Dio. Più lo conosco, più sto con Lui, più è facile lodare e glorificare e proclamare chi è nella mia vita. Senza togliere niente al re Davide che aveva questa relazione con Dio, mi sono fatta la domanda, ma come Gesù ha lodato Dio? Gesù parla di come amare Dio e lo leggiamo in Marco 12, 28. Un dottore della legge chiede a Gesù, qual è il primo di tutti i comandamenti? E Gesù rispose, amerai dunque il tuo Signore, tuo Dio, con tutto il tuo cuore, con tutta la tua mente, con tutta la tua forza. Gesù ci sta dicendo che amare Dio è il primo comandamento e dice come farlo. Quindi la lode è di mettere in pratica il più grande comandamento dato da Gesù. Amare Dio con tutto quello che siamo dovrebbe essere il nostro obiettivo quotidiano. Amare Dio in ogni momento della vita, in casa, in famiglia, sul posto di lavoro, in ogni ambito, con tutto quello che sono, con tutto quello che sono io, dovremmo onorare Dio. Questo è lo stile di vita che dovremmo sforzarci di praticare. Non è facile, davvero non lo è. Possiamo dire che la lode di Gesù si è manifestata nella sua obbedienza al Padre. Gesù ha fatto la volontà di Dio. Dunque, Gesù porta l'adorazione a un altro livello, lo porta al livello dell'ubbidienza. Dunque, la lode non è solo proclamare chi è Dio, entrare nella sua presenza, ma è anche impegnarci a obbedire alla sua parola, di avere una vita che rispecchia ciò che proclamiamo, che cantiamo, che sia testimonianza e soprattutto che sia coerente. Anche se questo ci sembra difficile, abbiamo lo Spirito Santo che vuole aiutarci ogni giorno. Penso che in ogni cosa ci vuole il suo equilibrio. Ci vuole essere come Davide, libero e sincero davanti a Dio, ma essere come Gesù, sapere qual è la volontà di Dio e perseguirla. Gesù Cristo ci ha dato libero accesso al trono, al suo trono, ci vuole solo un cuore sincero che desidera amarlo e lasciarsi amare da Lui. Il popolo ha deciso di seguire Mosè perché ha visto un uomo scelto da Dio che l'ha portato alla libertà. Ma noi seguiamo Gesù Cristo che ci ha dato la libertà. E tutti i giorni Egli desidera liberarci da ogni nostro peso. Salmo 34 è scritto: i giusti gridano e il Signore li ascolta. Li libera da tutte le loro disgrazie. Il Signore è vicino a quelli che hanno il cuore afflitto, salva gli umili di spirito. Molte sono le afflizioni del giusto, ma il Signore li libera da tutte. Questa è la promessa. Amen. È la promessa. Ti incoraggio a lodare e adorare Dio nei momenti belli della tua vita, ma anche nei momenti difficili, perché Dio ti vuole aiutare. Ti vuole essere di sostegno, non sei solo. Per questo non privarti della grazia di Dio, non privarti del suo amore.
dagli fiducia. Accetta il suo aiuto, fa di lui la tua lode. E se ti sei allontanato, puoi semplicemente tornare all'adorazione, nella presenza di Dio, nel faro, sotto la sua protezione. Quanto Dio vi ama, quanto siete preziosi, davvero.